Il libro di Isaia, il più grande dei profeti antico-testamentari, è fatto di 66 capitoli, di cui, se voi leggete gli studi, per esempio, del professor Penna, consultore del Pontificio Consiglio Biblico del Vaticano, lui scrive che i primi 39 capitoli li attribuiamo ad Isaia perché non abbiamo motivi seri per negarlo, non perché sappiamo che sono suoi. E perché dico i primi 39? I capitoli dal 40 al 55 sono stati scritti da quello che si chiama, astutamente, viene chiamato il Deutero Isaia, che in greco deutero significa secondo, quindi il secondo Isaia. Bene, peccato che il Deutero Isaia abbia scritto 200 anni dopo il primo. E quindi scrivere Deutero Isaia serve a farci entrare in testa Isaia. I capitoli dal 56 al 66 sono stati scritti dal trito Isaia, cioè terzo, che scrive alcuni decenni dopo il secondo. Nella migliore delle ipotesi, dunque, il libro di Isaia è stato scritto da 3 individui che hanno scritto nell'arco di 250 anni. Ma nella migliore delle ipotesi, perché se voi leggete gli studi, dove si dice che i capitoli dall'1 al 39 li attribuiamo a lui perché non abbiamo motivi seri per negarlo, si dice sì, però i capitoli dal 13 al 23 già sappiamo che non li ha scritti lui. Cioè, se io vi dico che la Divina Commedia, l'inferno l'ha scritto Dante, perché non abbiamo motivi seri per negarlo. Però 10 dei canti sappiamo già che non l'ha scritti lui. Il Purgatorio l'ha scritto il Deutero Dante, che scrive due secoli dopo Dante, e il Paradiso l'ha scritto il Trito Dante, che scrive alcuni decenni ancora dopo, e poi alla fine vi dico, dunque la Divina Commedia l'ha scritta Dante Alighieri, voi cosa mi dite? Fanno così. Fanno così. Questo è il libro di Isaia. Ma se voi prendete il libro di Isaia, quello dei Masoreti, quello da cui dipendono le Bibbie che avete in casa, e lo paragonate con il libro di Isaia trovato nei testi di Qumran, trovate 300 varianti, tra cui parole intere che ci sono nell'uno e non ci sono nell'altro e viceversa. Quindi quando anche l'avesse scritto Isaia dovremmo chiederci quale dei due ha scritto? Perché 300 varianti non sono poche. Cioè, allora, quando abbiamo di fronte questi testi dobbiamo dire facciamo finta che le cose stiano così, facciamo finta. In questi anni io più volte, onestamente non so dire quante, ma più volte sì, ho detto nelle conferenze, se voi prendete le profezie di Isaia, quella più importante, su Gesù Cristo, e ve la fate spiegare da un teologo cristiano e ve la fate spiegare da un esegeta ebreo, questo proprio l'ho detto tante volte, voi sarete di fronte a 2 spiegazioni completamente diverse. E ha ragione l'ebreo. Siamo nell'anno 2017, in Germania, la conferenza episcopale tedesca sta pubblicando le nuove Bibbie, dove la profezia di Isaia, quella in cui avrebbe detto la Vergine concepirà e partorirà un figlio, cui verrà dato il nome Emanuele, quella profezia lì non c'è più nelle Bibbie che sta pubblicando la conferenza episcopale tedesca. E sapete perché non c'è più? Per questo motivo. Perché in ebraico c'è scritto Alma, Ara, Yoledet, che vuol dire la giovane fanciulla, incinta, partorente. E nelle nuove Bibbie che pubblicano in Germania c'è scritto la Vergine, e in nota scrivono, annotiamo che il termine Alba in ebraico non vuol dire vergine ma giovane fanciulla, ha concepito e sta per partorire. Cioè la profezia più importante di Isaia nelle Bibbie tedesche, per volere della conferenza episcopale tedesca, non c'è più. Ma non c'è più perché non c'è mai stata nella Bibbia ebraica. Non c'è mai stata.
E quando io lo dicevo nelle conferenze, mi ricordo i commenti, ah sì, secoli di tradizione, poi arriva Biglino che scopre tutto. No, Biglino fa un lavoro da cretino, vi dice guardate che c'è scritto questo. Biglino non deve scoprire nulla, per fortuna, non deve inventare nulla, dice soltanto guardate che c'è scritto questo. E il termine arà, a fronte del quale si trovava concepirà, non è neppure un verbo, è un aggettivo, incinta. E una che è incinta ha già concepito. E la conferenza episcopale tedesca finalmente prende atto di questa roba qui. Ma questa roba qui c'è scritta da sempre nella Bibbia ebraica, quindi non c'è più. Allora mi immagino due tedeschi, uno che ha in mano la Bibbia del 2016 e uno quella del 2017. Quello del 2016 che dice, ah no, qui la Vergine concepirà. No, ha già concepito. No, concepirà, no, ha già concepito. Cosa vi posso dire? Questa cosa qui sta cambiando sotto i nostri occhi. E quando prima dicevo che chi la predica senza conoscere la lingua e quindi la predica sulla base di traduzioni, adesso dal 1° di gennaio, circa quel passo lì di Isaia 7, dovrà predicare una cosa diversa. Perché prima predicava concepirà, adesso dovrà predicare ha concepito. E quindi non la predicherà più, perché non c'è niente da predicare. Volete il nome di questa ragazza qui? Abia. Ed era la moglie del re Ahaz di Giuda, che era incinta. In quel momento Israele era sotto il giogo assiro e sperava che il fanciullo che sarebbe nato da lei, quindi il nuovo re, li avrebbe finalmente liberati dal giogo assiro a cui pagavano le tasse. Tutto lì. Questo è scritto da sempre nella Bibbia ebraica. Io faccio un lavoro da cretino. Vi dico, guardate che c'è scritto questo, voi fatene quel che volete. Però a noi viene predicato, veniva predicato, e in Italia si continuerà, perché in Italia per il momento non cambiano, la Vergine concepirà. Intanto non è vergine, perché vergine in ebraico è Betullah, non Alma. In greco c'è Parthenos, che significa tutte e due le cose, sia vergine che giovane fanciullo. E quindi diciamo che in greco la confusione è possibile. Tant'è che nella Bibbia scritta in greco, in Egitto del III secolo a.C., c'è scritto Parthenos. E ci sono i verbi exei e texetai. Per cui abbiamo la Bibbia ebraica che contrasta con la Bibbia greca, ma per gli ebrei la Bibbia greca è una disgrazia per l'umanità. Ognuno poi scelga quella che gli piace di più. Allora, questo sta avvenendo sotto i nostri occhi. Questa è una delle cose che stanno cambiando, voi capite da soli che è fondamentale, perché una delle profezie che da sempre ci viene detta nella Bibbia, c'è scritto che arriverà Cristo, e lì l'ha scritto il profeta. No, il profeta in ebraico non l'ha mai scritto. Finito, basta, non c'è da discutere, basta prenderne atto. Per fortuna la conferenza episcopale tedesca a partire dal 2017 ne prende atto, basta.